Questo nuovo video, in questo nuovo video faremo uno slime con solo due ingredienti. E questi due ingredienti sono sapone per piatti e farina. Poi ci serve una, vabbè, è normale, una ciotolina e qualcosa per mescolare. Ok, iniziamo! Ho preso tutti gli ingredienti, come vedete. Io ho già messo qualcosa. Però, allora, per prima cosa mettete 2 cucchiai per sapone per piatti nella ciotola. E poi mescolate, anche se non c'è niente dovete mescolare. Poi mettete piccole dosi di farina, vedete, tipo così. Vabbè, così. Tipo così. Non avete fretta se non si fa. Perché poi è difficile, perché proprio la slime senza quella, quindi è difficile farsi. Quindi dovete lasciare del tempo. Io ce ne aggiungo sempre perché ho paura che poi non si fa e consumo ingredienti. Ce ne potete mettere pure tanto, se volete. Un attimo soltanto. Comunque se volete sapere il mio cognome, mi chiamo Maria Balestieri. A Bannare è il cognome di mia mamma. Perché me l'ha messo? Perché non lo so perché. È pure... non lo so perché. Perché forse... perché l'audito no. Ah sì, questo nome è già stato utilizzato da un'altra persona. Quindi mamma. Ho deciso di mettere Maria Bagnale. Vabbè, questo però è il voto del mio possesso. Soltanto che non lo so perché. Farina, tanto farina. Sto mettendo tanta farina, tanta farina, tanta farina. Guardate. Bello, figo. Questo non è proprio slime, ma lo definirei quasi squishy, però e comunque domani farò un nuovo video, quindi mettete la connessione accesa. Farò un nuovo video della mia collezione di squishy e dopo domani farò la mia collezione di slime. Vabbè, io ce ne ho pochi, ce ne ho solo 3 perché
ricordo nel tempo di uscire, perciò. E vai da live, nel tempo di uscire, guardate di sbaglio, oppure farli. Quindi io prima vedo i video, cioè quando guardavo la nonna vedo i video perché c'ha la connessione wifi, quindi posso vedere i video, li memorizzo e faccio i video con voi. Vedete? Bellissimo, vedete? E ce n'ho pure un altro, però più piccolo. E dopo li mischio, le patate mischiare, vado a prendere quell'altro. No, io ho mortificato pure i miei genitori che lo slime stava fuori, che davanti proprio ai miei occhi. Sono pazza. Però questo si fa comunque. Ah, e se per esempio si fa duro, andate nel bagno, ci mettete un po' di bagnoschiuma e lo modificate con le mani, e lo passate in mano a mano come una polpetta, come se volessi fare una polpetta. Ok ragazzi, questo video di oggi si conclude qui e ciao al prossimo video!